Ghiacciare le canne che c'è qua, pittà vera Oh, se ti metti una festa di gioco, ti metti un po' ieri, mano Vale, ma scusate se tu dissi, eh Non mi vedi che stai dipingendo, vale, ho per la parte Hai ragione, però... Sicuro fossi da mangiare i canni cavardo, fu la cipolla Ma stavolta l'aglio fu Ce n'era troppo Vale, tu dissi Dai, chiudi, resta aca Poi, la voglia di Piggy Malox e cose Non ti passa l'acidità Sei un gretino, mare Mi spai che sei sciamo Che fai, non ci credi? No, certo che non ci credi, c'è un gassi, eh Ghiacca, ma c'è stato tutta aca Chi la vuol chi la, ma? Ma non ti cacchio su Vale, magari stai sentendo male Vai dire a cagare Vale, più cagare ci sono i soldi aca I soldi Pi davvero? Sei un bale, mi manda lì sotto E quando sbagli volessi? Pi cagare Ma non ti devi 5 euro Chi è la mazza di impazzire? Pi cagare 5 euro? Ah, mai lo hai sentito dire Che a pi cagare ci vuolono 5 euro MMMMM Va a fare girare i cuglioni Un bale, non ti ingazzare Aspetta, aspetta Aspetta, ragioniamo Ma perché così? Pi cagare i cuglioni? Che a chi è la mazza di no? Che a chi è la mazza di no? Pi cagare! Non ti posso cagare lo? Ma perché la mazza di no? Qu'è la mazza di no? Ma che a chi è la mazza di no? Ma per ciò deve finire? Qu'è? Stano in scena? Poi è normale, mi pare, più fumo mi chia cagare. Eh, e poi fai inghili in mezza. Venga, lei c'è ragione, stessa. Avanti, mi pare, 5 euro, poi ti tugno cacca non laio. Ma cattigia, che c'è la metti tu. Cattigiani, che non c'è essa. 5 euro, vai, mi fai cagare, va. Sì, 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 sì.